A partire da adesso abbiamo un'ora e il primo che completa OnlyUp vince mille euro Regà non sto scherzando il primo di voi che la completa vince mille euro Si parte avete un'ora da adesso però Lo faccio in due secondi Guardate che io ve lo dico io sono i peggiori trick cioè proprio i più forti per essere i più forti del mondo eh Intanto si è importante essere veloci ragazzi ma è anche importante completarla quindi Chi cade ovviamente non è che sia molto avvantaggiato Best, best, best Ma che cosa mi viene addosso Fai schifo bannatelo dalla vita Mi ha saltato addosso Mi ha body bloccato Io in tutto questo ragazzi ho già più di 50 metri onestamente Mi sono messo meglio di tutti voi Guarda guarda sul fatto che tu sia messo meglio del ref La vedo molto dura visto che sto a 143 metri Bello No hai fatto un Aspetta Ok sei sui tronchi Ci vediamo all'arrivo regà mi raccomando subito un bel like Codice ref del negozi oggetti per supportarmi al massimo signori E intanto mi sa che qua colui che vincerà la sfida è proprio il ref Sì ma ragazzi tengo a dire una cosa che robe sapete voi scusate io non sapevo quella roba lì che aveva fatto arrivare così in alto Io sono ancora a 100 metri Ancora? Ragazzi io sono già a 200 metri Ma come a 100 metri io sono a 150 Ragazzi ma io so quello che ho messo meglio ma non sto capendo voi avete usato di trick assurdo Le scorciatoie fratello Se non le conosci fai cacare Oh dissing Che cacchia è sto dissing No no non è un dissing è un vado oggettivo Cioè se non conosci le scorciatoie ormai dopo due mesi hai già questa mappa Fai un po' cacare scusa Pedro Porco mondo ragazzi mi ritrovo sopra un albero nel bel mezzo del nulla Io adesso come fa? Ok ragazzi sono risalito No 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 sono risalito però mi trovo a 30 metri di distanza da prima Ragazzi io sono secondo sotto il culo di Refe sinceramente non mi dispiace No bro io ti dico solamente una cosa Io qua voglio provare a fare una scorciatoia che non ho mai fatto regà Ci cado per forza ci cado Per forza brother Ferro sto arrivando Ferro guardati dietro piccolino Guardati dietro Boom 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 baby Oh mio dio Regà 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 sono fortissimo Se faccio questa scorciatoia sono il re Se cado Rito se cado Ah se cadi Rito volevo dire Oh mio dio Sono il re Il fenomeno regà Qua non so più come si va avanti però attenzione Ma cosa sta facendo questo qua ragazzi Lo sa solo lui Ti prego Oddio Oh mio dio regà No bro bro aspetta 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 che cazzo è successo Che cosa è successo Stavo facendo la scorciatoia della vita Che cosa è successo Giù bello Ragazzi ma non ho capito totalmente nulla di quello che ha fatto Regà stavo facendo la scorciatoia della vita E sono caduto con un pirla Totale proprio Ma non è un problema Vi recupero Ma non è un problema Guarda la montagna Io e Ferro siamo alla season 2 Ferro comunque mi devi ringraziare perché ti ho aspettato Eh ovvio no Cioè aspettami ancora Io devo sapere tutti i trick che fai Nel frattempo Refe Come è starla sotto a 20 metri Arrivo bello Intanto sto già a 150 Non vi preoccupate ragazzi Ma non è possibile sta cosa Secondo me ragazzi comunque citti davvero tu Refe No no vabbè è un trick che c'è inizialmente Ferro Che solo i nabbi è vero non conosco Infatti prima davo ragione a best Raga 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 No no Cade ferro No raga What No raga raga Ho caduto di nuovo Ma com'è possibile Porca Ok mi sono salvato No raga mi stavo per mettere a piangere di brutto 390 metri ancora Let's go Sono a livello peggiore delle macchine Ragazzi ok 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 Allora non sono caduto a livello delle macchine signori Sono nella season 4 Intanto tutto questo Best Non ho ancora detto dov'è Dove sei best? Ancora una tensione assurda fratello Sono dove tipo ci sono i tetti rotti I tetti rotti capito Signori sono pure io in season 3 Let's go Oh no raga no No raga i cerchi Raga i cerchi Raga sono i cerchi Ma metti per un po' guardi Cadi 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 Raga fatelo cadere Tanto ormai no raga No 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 ma non può cadere Allora aspetta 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 Ok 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 season 5 Season 5 Let's go Ma è impossibile che cada Ormai raga l'ha già completata Cioè è impossibile Dai È impossibile Fu una civetta addirittura Ma dai però è impossibile Che adesso cada Cioè ti sembra che adesso Possa cadere Stai zitto Stai zitto Stai totalmente Ma porco 2 Ma che season di merda Quale? La 2 Raga Facca Sto scorciato Mi farà perdere tutto A meno che Powa e ferro Adesso non cadano Raga vi posso confessare Un segreto Mi sta sudando il culo Però signori forse No raga assurdo eh Oddio Oddio mio Ragazzi mi sono cagato sotto Comunque io sono a 600 metri 614 metri Allora ragazzi sono i cerchi Powa spiegami come farli Non li devi fare Cioè letteralmente devi cadere No devi cadere nel buco C'è un gliccio che ti porta tutto su Quello Allora ragazzi io ve lo dico Per me la season 6 è una delle più complicate Ok di sempre praticamente Quindi Ma non è vero vecchio Assolutamente no Ci scommetto Che adesso Powa per me tra poco cade Cioè scommetto Ragazzi ma vi pare Dai Ma infatti Ma è impossibile che cade Powa Raga c'è Ormai l'ha già completata Esatto c'è già completata Già tutto troppo forte Ma quanti metri è che ci sono Scusate che devo continuare ancora Io sono a 600 Non è finita Broder arriva a 3000 Praticamente Quindi vai tra Broder arriva a 3000 Eh che bella giornata Beh ragazzi sarà molto divertente Insomma E perché la stiamo facendo ancora Noi stiamo scherzando Ragazzi Prima che vince vince 1000 euro Ragazzi ma muovete il culo E andate a vincere Ma mamma Quanto è facile Ho già sento già Questi 1000 euro Stiamo scherzando Ragazzi vi prego Ragazzi vi prego Allora io adesso ve lo dico Se No ma ragazzi Vorrei dire che Powa deve cadere Però tanto è impossibile che cade Perché è veramente Troppo forte Ok Ragazzi Sto Sto camminando su degli spuntoni Che sono Un millimetro Quadrato Ma infatti Ma non puoi mica cadere da quelli Invece io posso cadere da tutti gli altri posti Dio Cristo Ragazzi io sono in season 6 Non sono caduto ancora una volta Oddio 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 ero caduto Raga ero caduto Ai 1000 metri Ero caduto Ma mi sono reagraffato Ok Ai raga ma dai Ma porco mondo Ma Powa puoi cadere per favore Che hai rotto un po' le palle Ma Ma tu mi fai capire Perché ce l'hai solo con me Perché sono il primo Perché No No sono caduto No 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 Non ci credo Ragazzi godicchio Ragazzi No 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 Grappati a qualcosa Grappati a qualcosa Adesso cade pure Powa Ma figurateli No ragazzi Godicchio Raga godicchio Che godure incredibile Ragazzi La più dura delle godurie Sta distruggendo tutto No Ferro Ferro che è successo? No Oddio Sono caduti tutti Powa No Rimagliamo noi Godicchio ragazzi Godicchio Quanto è godicchioso Questo video Raga ho rotto la sedia Cazzo No raga Ma io non voglio più giocare a questi giochetti di merda Dovrebbe ancora rimanere su Il fatto che ho rotto quello della sospensione Vabbè raga No Se sbaglio Se sbaglio Era raga Ero 990 metri Tipo no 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 Vabbè dove sono caduto E dove stavo cadendo io Comunque ragazzi Allora Io ho la super velocità qua Devo correre 3 2 1 No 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 Porco demonio Porco Schifo Che vola Con i troll Con i troll Con i troll Vesto Sei per caso Aspetta Voglio vedere Vesto che scende Guardalo Ciao Vesto Com'è stare sotto Oggi gli angeli in colonna Allora raga Per adesso Recap Ferro ha rotto una sedia Vesto Ha insultato chiunque O è l'unico che ancora arrivo Incredibile Ma ragazzi Ma perché io so il vero fatto mio Io so il vero So la vera potenza Io si Oh cazzo Rafa Io ho bisogno di una cosa Mi dici per favore il trick Per arrivare lì No io ci sono cibo Ho io vado in depressione raga Non ce la faccio più No pure io raga sto male No io sto Raga Non sto sgattando Ovvido Sto male Io in questo momento mi sento veramente Molto molto male Allora ragazzi Raga ma è solo una mappa Ma stai tranquilli Ma va a cagare Tu e la mappa È solo la mia vita In questo momento Oltre che la mia mappa No oddio Oddio Ragazzi Quale l'ultima volta sono caduto Allora aspettate tutti Ti prego cadi Ti prego Ma a me ragazzi Che livello di merda Ma un livello peggiore di questo Non l'ho visto Non ti coglioni Cadi paola Non cadi Sono 1400 metri Io cado Dai che io sono morto Proprio lì Cioè io l'ultima volta Sono venuto proprio lì Oddio Apri paracate tutte Apri paracate tutte bro Mi raccomando Barco Ma barco No Ma bra Ma non salta Sto merda di player Non salta Non salta Ah bova Sei alla barca Sono alla grande barchetta Ok allora Praticamente In alto Ok Dove c'è La prua Ok C'è la vela Ci sta un posto Che devi scalcare E ti spari in aria Appena ti spari in aria Devi apri il paracate tutte Se no non ci arrivi Ok D'accordo Proverò ad aver capito Ah qua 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 Esatto Mi raccomando Apri paracate Non ci arrivi No sono serio Sono figlio Non ci arrivi Perché gliel'hai detto No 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 Aspetta Aspetta torno indietro Torno indietro Allora non sono riuscito C'è un gran problema ragazzi Questo è molto difficile No No Sì No Sì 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 Guardalo qua Sta cadendo Sta cadendo Oh mio dio Oh mio dio Ok Ok Ragazzi Sì sono i più parti tutti No Non ci posso credere Ma non ce l'ha fatta Non ci credo Sì ce l'ha fatta signori Sempre lui Sempre lui Incredibile Comunque ragazzi Per adesso Come è messo anche il nostro Bert Sono messo abbastanza benino Sono dove ci sono le paglie Fratello per farti capire Ragazzi Sì sono dieci Sì sono dieci Sì sono dieci In season dieci è arrivato il brother Uff Oh my god Se cade adesso Io faccio una statua Louvre No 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 Sono perché te No vaffanculo Vaffanculo No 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 Chi é caduto No si Si è caduto A편 iveli Pazzo No Guardalo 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 Non stia facendo nulla di che Stia giocando forte Un attimo si riprende veramente Si sono dieci Si sono dieci Poteva completarla Vincere mille euro Ed essere il primo del team a completarla Di sempre Ragazzi sono in iperventilazione Ma sti cazzo di trick Dove cazzo sono Devi aspettare non è che è pieno di trick Sennò la gente li finirebbe subito ovviamente È quello che vorrei fare io Ho capito che lo vorresti fare Ma ti garantisco che i trick purtroppo non sono così facili come sembra La gente che speedrunna Li fa sembrare una cazzata ma ti garantisco non lo sono Ma via di nuovo Ma sta merda di trick è un meme Ma sta merda di trick è un meme Ragazzi E da questo momento in poi Poi le cose iniziano ad andare sempre per il peggio Porco No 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 basta refe dai finiamo il video Porco il bastardo Porco il bastardo Porco il bastardo Ti conosco la mamma No il buco no il buco no il buco no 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 raga no vegno no vecchio non riusciamo più ad andare avanti E una volta quasi arrivato al traguardo Raga un like adesso codice refesto No raga non avete idea di che ansia Sto provando in questo momento ragazzi a fare ogni singolo salto Ragazzi potete fare anche un po' il tifo per me Se vinco chiudiamo il video Non parliamo più per fuoco Chiudiamo il video Non sono mai arrivato così là Non c'è pure il livello dello spazio Non sono mai arrivato qua raga Non conosco la mappa ora Però attenzione Sto tremando però non così tanto Quando uno trema sapete cosa succede Oh mio dio ragazzi è il season x Raga cosa devo fare ora Arrivare nel capitolo 2 No io sono ricaduto di nuovo basta basta No sono serio Ragazzi gradirei un po' di tifo per me raga Ma proprio no Questo preciso istante mi ha fatto capire Che era il momento di quittare il video Oh no guarda Ma neanche se mi fa Sìììì Guarda ragazzi Guarda guarda l'uccello Guarda l'uccello che vola Guarda l'uccello che vola Tua madre è un'altra c***a Tua madre No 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 raga no No mi viene un infarto Ma non ho demorso E il giorno dopo il live È successo questo L'altra volta sono caduto qua Ragazzi nell'ultimo video sono caduto qua Oh mio dio siamo a Rift Siamo a Rift Per me l'abbiamo completata Let's go L'abbiamo finita 27 minuti Ti chiedo di gioco Ti chiedo di gioco Ti chiedo di gioco